Grazie Grazie Vai Corri Vado a vedere Vai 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 Corri Corri Non tappiate qui a casa Vai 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 Ehi, stronzo, che cazzo fai? Questo cazzo è veramente un coglione! Oh, oh, cazzo, oh! Spostati di lì, cazzo! Spostati di lì! Sì, stai lì! Sì, stai lì! Sì, stai lì! Grazie a tutti. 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 No. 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 Erano già abbastanza. Scusatemi, oggi è proprio un non affare. Oggi? Sei sempre la solita. Che bisogno c'era, ragazze? Aspettate. Cosa? Guardate. COLLUSANDERS COLLUSANDERS AL POSANDERS Yeah That's I I tell my bot Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.